Oggi io vorrei fare una piccola introduzione al computer vision, di come funziona, e anche presentare dei risultati di un progetto che ho fatto insieme al professore Romeo Bondianelli, nell'ambito del laboratorio agricola, dell'uso dell'IA nella viticoltura per la detezione automatica dei grappoli di uva. Però prima di iniziare io vorrei giocare con voi un gioco da quando ero un bambino, che è Chi è quel Pokémon? Mi piace molto. I Pokémon mi piaceva molto guardare questi cartoni e sempre prima della pubblicità c'era questo minigioco. Chi è quel Pokémon? Che è basato soltanto sull'ombra del Pokémon, noi dobbiamo indovinare la figura nascosta e in questo caso questa ombra è riferente al Pokémon Pikachu. E bene, iniziamo il gioco. Ci sono 3 livelli. Il primo è il livello facile, chi è quel Pokémon.